perché Bersani dovrebbe optare per un accordo con voi e non con Mario Monti? Perché noi riteniamo che in questo momento la centralità è la questione sociale e riteniamo che Monti in questo anno e mezzo abbia creato una maggiore divaricazione sociale fra pochi che stanno troppo bene e troppi che stanno troppo male, che non sia stato un po' un padre di famiglia perché sul fronte delle entrate ha preso i soldi ai più deboli e più onesti invece di prendere gli scudati fiscali, l'ha presa agli esodati fiscali e li ha spesi in modo dannoso e inutile, tra aerei da combattimento piuttosto che dare 4 miliardi al Monte dei Paschi dei Sieni, invece di darla alla scuola pubblica, alla sanità pubblica, a rilanciare la piccola e media impresa. Bersani e Monti hanno già fatto l'alleanza per costruire un programma politico che non è un programma politico che mette al primo posto la questione sociale, ma mette al primo posto l'hanno già fatta, scusi, se finanziaria. Bersani ha una maggioranza che gli consente di governare da solo anche al Senato, comunque crede che farà l'alleanza con Monti? L'ha già detto lui stesso. Guardi, andate a vedere, cliccate su internet e troverete che Bersani ha detto che dopo comunque vorrà aprire il dialogo con i moderati, lui li chiama moderati, io li chiamo di destra, di quella destra che utilizza un sistema di governo massonico di poteri forti, di lobby finanziarie, di chi crea divaricazione sociale insostenibile.